Le note saranno anche quelle che sono, ma certe volte per molti artisti è piuttosto complicato non ispirarsi a qualcuno o comunque copiare, tra virgolette, qualcun altro. Ed ecco perché oggi andremo a trattare 10 casi di plagio più famosi della storia della musica. Cominciamo con il 10° posto, Albano contro Michael Jackson. Sì, esatto, proprio Albano, quello di Felicità. Vabbè, comunque nel 1992 il cantante pugliese denunciò Michael Jackson poiché secondo lui il brano Will You Be There assomigliasse moltissimo alla sua I Cigni di Balacà del 1987. A seguito di questo il brano venne ritirato in tutta Italia e nel 97 Jackson si presenterà in Italia per essere interrogato. Venne stabilito che 37 note di seguito si assomigliavano e il re del pop venne condannato ad una multa di 4 milioni di lire, quando Albano ne chiese 5 miliardi. Successivamente però si venne a sapere che entrambi si erano ispirati ad una canzone del 39 sprovvista di copyright, Place Your for Begin an Angel. Pensate che per questo caso venne scomodato persino il maestro Ennio Morricone. Caro, grande genio indiano, dolce sognatore, quanto dolore c'era nel volo di Balacà. Hold me like a river Jordan, and I will then say to thee, you are my friend, carry me like you are my brother. Al 9° posto, i New Found Glory contro gli One Direction. In questo caso sarebbe la famosa boy band britannica ad aver copiato una canzone di un altro gruppo, i New Found Glory. La canzone copiata sarebbe It's Not Your Fault, datata 2006. Colui che fece notare ciò, Chad Gilbert, chitarrista dei New Found Glory, venne successivamente ricoperto di insulti e critiche dagli One Direction. Insulti molto forti, sfociati in minacce addirittura alla vita della band. Tutto poi si risolse in tribunale quando le polemiche si placarono. It's not your fault, so please stop your crying now. Please stop your crying now. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna... E all'8° posto Vanilla Ice contro i Queen e David Bowie. Qui veramente raggiungiamo artisti immortali. Secondo molti il brano Ice Ice Baby del 1989 di Vanilla Ice si sarebbe ispirato un po' troppo alla celebre Under Pressure, capolavoro del 1981 dei Queen insieme a David Bowie. La vicenda ebbe un grandissimo clamore mediatico, ma tutto si spense dopo un bel po' senza passare per aule di tribunale. Collaborating. Listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll blow to the extreme. I rock a mic like a vandal, light up a stage and wax a chump like a candle. Dance from a speaker that booms. I'm killing your brain. E al 7° posto The Verve contro Rolling Stones. E qui ancora due grandi band. La canzone incriminata sarebbe Bittersweet Symphony, pubblicata nel 1997 e una delle best song dei Verve. E i Rolling Stones si incazzarono di brutto. Già, perché questa canzone sarebbe praticamente The Last Time, pezzo degli Stones del 1965. Mick Jagger chiese un risarcimento pari al 50% dei diritti, che poi si concluse con l'intero 100% alla band britannica.
E passiamo a Lana Del Rey contro Radiohead. Idiota. Ho usato Shazam, riconosce le canzoni e ti dice come si chiama. Ah sì? E se ci scorreggio sopra? Non lo so, tieni, prova. Dice Lana Del... Un po' di ironia. Vabbè, comunque, secondo i Radiohead, il brano Get Free somiglierebbe troppo a Creep di Lana Del Rey. Ho offerto alla band il 40% dei proventi, ma non si accontentano nemmeno del totale. I loro avvocati non si danno pace, quindi andremo in tribunale, ha scritto nel 2018 Lana Del Rey. When you were before. Finally, I'm crossing the threshold from the ordinary world to the reveal of my Al quinto posto, i Collage contro Bruno Mars e Mark Ronson. Eh già, la famosissima Uptown Funk, con ben 4,6 miliardi di visualizzazioni su YouTube, sarebbe stata ispirata da Young Girls, canzone del 1983 di una band funk, i Collage. Ma non si ferma qui. Anche la Gap Band avrebbe accusato Mars e Ronson di plagio di Oops Upside Your Head, che si sarebbe concluso con la restituzione del 17% delle royalties. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin'. E al quarto posto della classifica Willie Dixon contro i Led Zeppelin, e per ben 2 canzoni. Willie Dixon è stato uno dei più importanti bluesmen degli anni 40, 50 e 60. Citò in giudizio la band per le canzoni Bring It Home e per la celeberrima What a Lot You Love. Pensate che questo signore, che a stento metteva insieme $100 a settimana, non venne neanche risarcito. Rimane un esempio di ingiustizia musicale, sia perché non è stato risarcito, sia perché è stato riconosciuto come uno dei più grandi solamente dopo la sua morte. E al terzo posto Jorge Ben contro Rod Stewart. La famosissima Do You Think I'm Sexy di Sir Rod Stewart sarebbe stata copiata dal brano Taj Mahal del brasiliano Jorge Ben. Stewart nel 2012 ammetterà di aver inconsciamente plagiato la canzone. Vabbè, comunque, secondo Ben la causa si è conclusa amichevolmente. You want my body and you think I'm sex. Come on, sugar, let me know. If you really need me, just reach out and touch. Come on, sugar, tell me so, baby. E salendo sempre di più arriviamo al secondo posto con Joe Satriani contro i Coldplay, ed un'altra band inglese al centro dell'attenzione. Già, perché i Coldplay avrebbero copiato attraverso la loro Viva la Vida la canzone If I Could Fly di Joe Satriani del 2004. Dopo varie polemiche e udienze al Tribunale di Los Angeles, tutto si concluse con un accordo privato ed un risarcimento tra le parti. I used to rule the world.
was when I gave the word. Ed eccoci al primo posto, con Chuck Berry contro i Beach Boys. Ed eccoci in cima alla classifica, forse il più grande plagio della storia della musica. I Beach Boys scrissero, nel 1963, Surfing USA, a tema estate. Guarda caso assomigliava moltissimo a Sweet Little Sixteen, del 1958, del padre del rock and roll Chuck Berry. E avete presente Johnny B. Good? Ecco, la cantava proprio lui. Comunque Brian Wilson, autore di Surfing USA, si giustificherà dicendo che voleva omaggiare Chuck Berry. Peccato però che non chiese il permesso e dovettero cedere i loro diritti della canzone al padre di Sweet Little Sixteen. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing like California. You'd see them wearing their baggies, Warachi sandals too, a bushy blonde hair. They're really rocking in Boston and Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas and round the Frisco Bay, all over St. Louis and down in New Orleans, all the cats wanna dance with. E il video di oggi finisce qui. Comunque, a parte tutti questi plagi e queste polemiche, spero che il video vi sia piaciuto. Mi raccomando, iscrivetevi, cliccate quella campanellina e condividete. Million, a famed autograph.